C'era una volta nel bosco colorato un camaleonte di nome Zibù, che poteva diventare qualsiasi colore del mondo, tranne uno, il colore del coraggio. Non che qualcuno glielo avesse detto, lo sapeva da solo, come si sanno le cose vere, senza spiegazioni, senza insegnamenti. Ogni volta che qualcosa di difficile lo aspettava, Zibù diventava bianco, un bianco spento, vuoto, il colore di chi vorrebbe sparire. Il bosco era bello e pieno di avventure, ma al centro, oltre al fiume delle tre cascate, c'era un posto dove Zibù non era mai andato. Si chiamava il Colle del Vento Antico. Da lì, dicevano gli animali più vecchi, si vedeva tutto il bosco in una volta sola. I fiumi, le montagne, il mare lontano. Da lì chi guardava capiva una cosa su se stesso, che prima non sapeva. Zibù lo guardava da lontano, ogni mattina, dal suo ramo. E ogni mattina diventava bianco. Un giorno d'autunno, senza che nessuno lo chiamasse e senza che nessuno lo spingesse, Zibù scese dal ramo e cominciò a camminare verso il colle del vento antico. Non lo sapeva spiegare, le zampe andavano e lui le seguiva. Il bosco intorno era rosso e dorato, le foglie cadevano lente nel silenzio del mattino, il fiume delle tre cascate scorreva più alto del solito, le rocce erano scivolose, la corrente veloce, l'acqua fredda e verde. Zibù si fermò sulla riva, guardò l'acqua, guardò l'altra sponda, guardò i suoi piedi. Diventò bianco e brillante. Rimase fermo a lungo. Poi vide una cosa che non aveva visto prima. Sul fondo del fiume, tra i sassi, le pietre formavano una linea, quasi un sentiero nascosto sotto l'acqua, che attraversava da una riva all'altra. Qualcuno era passato da lì prima di lui. Attraversò il fiume pietra per pietra, lento e attento, con l'acqua fredda che gli arrivava alle ginocchia, e poi alla vita, e poi quasi alle spalle. Ogni passo era incerto, ogni pietra sembrava sul punto di cedere. A metà fiume la corrente era così forte che Zibù si fermò e non riuscì a muoversi né avanti né indietro. Il bosco sulle due rive sembrava lontanissimo. Poi fece una cosa strana, chiuse gli occhi. Nel buio sentì il rumore del fiume, non come un pericolo, ma come una voce, vecchia, continua, indifferente. L'acqua non ce l'aveva con lui, l'acqua andava semplicemente dove doveva andare. Aprì gli occhi, fece un passo, poi un altro, poi 10. Raggiunse l'altra riva con le zampe che tremavano e i colori che ancora non riusciva a controllare. Verde, bianco, come chi non ha ancora deciso cosa provare. Ma era dall'altra parte. Il colle del vento antico era alto e ripido e il vento in cima era così forte che Zibù camminava piegato, con le zampe ben piantate nell'erba corta. Salì per un'ora intera. Il bosco sparì sotto di lui lentamente. Prima i rami bassi, poi le cime degli alberi, poi il fiume delle tre cascate che dall'alto sembrava un filo d'argento tra le rocce. Più saliva, più il vento aumentava. Non cattivo, non freddo, solo enorme, come stare dentro qualcosa di molto più grande di sé. Vicino alla cima c'era un albero solitario, piegato dal vento di chissà quanti anni, con le radici che stringevano la roccia come dita. Era ancora lì e aveva tenuto. Zibù si fermò accanto a quell'albero, appoggiò una zampa sulla corteccia rugosa e sentì qualcosa passare. Non una parola, non un suono, solo la certezza silenziosa di chissà cos'è restare. Poi riprese a salire. In cima al colle del vento antico, Zibù si fermò e guardò. Vide tutto. Il bosco colorato si stendeva in ogni direzione, verde, rosso, dorato, più grande di quanto avesse mai immaginato dal suo ramo. Vide il fiume delle tre cascate, il prato alto, il lago rosa, la casa di drago raffreddato con il filo di fumo bianco che usciva dal camino. Vide le colline oltre il bosco,
le montagne oltre le colline e oltre le montagne, lontanissimo, appena visibile, una striscia blu scura all'orizzonte, il mare. Il vento soffiò forte e Zibù aprì le zampe come ali e lo lasciò passare attraverso di lui. E in quel momento, senza cercarlo, senza aspettarselo, diventò un colore che non aveva mai fatto. Non aveva un nome, era caldo, alto e pieno, come stare dentro una cosa che hai aspettato tutta la vita senza sapere che la stavi aspettando. Era il colore del coraggio. Il coraggio non è avere paura, è fare il passo successivo anche quando sei bianco. Buonanotte bambini, buonanotte mamma e papà. Mua mua.